10, 5, 50, sinistra 2, apre, 20, destra 5, 20, sinistra 4, per destra 5, lunga, accendo sinistro, per destra e sinistra 5, sinistra 6, piena vai, 100, destra 6, lunga vai, per alla zebra, attenzione, sinistra 2, in destra 2, apre, per sinistra 5, diventa 4, alla zebra, 20, alla zebra, destra 4, 50, destra 6, in sinistra 6, per destra 5, lunga, lunga, in accendo sinistro, per destra 6, veloce, 50, accendo sinistro, alla zebra, destra 3, corta, 50, destra 4, veloce, 50, sinistra 6, veloce, in alla zebra, destra 3, più, per sinistra 6, 20, alla zebra, sinistra 4, più, in destra 4, per sinistra 6, lunga, no, per destra 3, in sinistra 3, meno, 50, accendo destro, per alla zebra, sinistra 4, meno, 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 150, sinistra 4, meno, meno, 150, alla zebra, tornante destro, per sinistra 5, e due tempi, per sinistra 2, in destra 2, 20, alla zebra, sinistra 1, chiude, destra 5, lunga, lunga, chiude, 150, alla zebra, sinistra 4, due tempi, per, molta attenzione, destra 2, in sinistra 3, 20, destra 5, per sinistra 5, 3 tempi, 20, attenzione, alla zebra, destra 1, chiude, 50, accendo sinistro e destro, per, attenzione, tornante sinistro, 50, bravo, destra 4, per sinistra 5, 30, destra 3, 20, sinistra 5, piena, per, accendo destro, 50, sfiora sinistra, per, destra 4, lunga, rotta, attenta che qua inizio a romperti la strada, per, accendo sinistro, per, destra 4, meno, in sinistra 5, 50, accendo sinistro, 50, alla zebra, sinistra 4, due tempi, 30, destra 3, due tempi, sporca, ma che all'interno è sporca, per, sinistra 5, lunga, lunga, 50, alla zebra, sinistra 6, attenzione, chicane, entra a destra, chicane, entra a destra, in galleria, destra 6, piena, 100, destra 5, non mollare, per, sinistra 4, meno, 50, 4, meno, attenzione, fuori dalla galleria, sinistra 1, per, destra 1, 50, destra 5, attenzione alle buche, 300 missi, attenzione alla zebra, tornante, sinistro, lungo, 50, 6, sinistro, destra 6, mossa, 200, rotti, attenzione, chicane, entra a destra, sinistra, in destra 5, bravo, per, sinistra 5, in destra 6, 100, al blu, destra 4, meno, in sinistra 4, 50, sinistra 3, per, destra 3, due tempi, in sinistra 5, 100, accendo destro, al blu, sinistra 4, meno, subito, destra 3, in sinistra 5, lunga, lunga, destra 4, per, accello sinistro, 80, rovescio in fondo, destra 3, alla zebra, attenzione, sinistra 3, in destra 5, 50, alla zebra, sinistra 3, 20, accendo sinistro, subito, destra 3, acchio al buco, 30, 30, mossi, zebra, sinistra 2, due tempi, chiude, in destra 3, due tempi, per, zebra, sinistra 2, lunga, 20, destra 5, vai, 100, al cartello, destra 5, subito, sinistra 3, per, destra 5, in destra 5, in destra 3, per, sinistra 4, per, sinistra 3, in destra 3, accendo sinistro, 20, destra 2, più, in sinistra 5, 20, sinistra 5, per, destra 3, per, destra 4, accendo sinistro, destra 3, più, per, sinistra 4, 20, destra 6, subito, alla zebra, sinistra 3, 30, muro, destra 2, chiude, per, sinistra 1, per, destra 4, 50, sinistra piena, destra 4, accendo sinistro, per, sinistra 3, subito, destra 2, chiude, in alla zebra, sinistra 2, chiude, 50, destra 6, in sinistra 5, per, accendo sinistro, subito, destra 3, per, sinistra 3, per, destra 4, per, sinistra 4, accendo destra e sinistro, e al muro, destra 3, meno, per, sinistra 3, meno, per, destra 4, più, 50, tornante destro, sinistro, sinistra 6, due, tempi, alla zebra, anticipa, non si vede, tornante sinistro, accendo destro, per, destra 4, alla zebra, sinistra 3, 20, tornante destro, 30, destra 4, stai destro, subito, tornante sinistro, 50, sinistra 5, lunga, lunga, 30, mossi, sinistra 5, fidati, 50, shikan, entra destra, 20, destra 5, lunga, attenzione, stacca, alla zebra, destra 2, torna, per, sinistra 5, vai, 30, sinistra 5, per, destra 5, accendo sinistro, subito, destra 3, più, accendo sinistro, per, destra 4, in attenzione, sinistra 2, ecco, c'è il fine prova qua, eh, 50, vai, bravo, finita, finita.